D'Amico, poi in mezzo a due, D'Amico, la finta di D'Amico, può provare il destro, ancora D'Amico, dentro il destro! Il destro, deviato, la palla rimane lì col sinistro appoggio al compagno, arriva la prima rete dell'Athletic Club, 1-0, prima occasione da gol, subito presa al volo, Fitano trova Sanchez che prova a girarsi e viene chiuso, testa verde di testa per D'Amico che prova a calciare largo, ancora Scafidi, poi tunnel di Scafidi, riesce a passare, palla per Cavallaro che gioca per Sanchez, il sinistro di Sanchez, poi arriva l'ottima parata del portiere dell'Athletic Club, Ciangolo battuto, ottimo il cross di testa, arriva D'Amico, poi con il destro la palla rimane lì, si divora un gol. Borletti di prima per Sanchez che si gira per Scafidi che vuole provare a mettere questa imboccata per Sanchez, arriva l'1-1 della Panormus, grandissima occasione da gol creata da tutta la squadra della Panormus, ottimo anche il lavoro di Sanchez in posizione del pallone a girarsi, appoggiare il compagno, portiere subito, appena tira, prende la rincorsa, tenta il sinistro, alza un ottimo pallone, ha fatto un bellissimo gol qui ragazzi in casacca da parte dell'Athletic Club su punizione che allunga sugli avversari, 2-1. Pennacchio tiene il pallone, Cavallaro c'è campo per andare, preferisce giocare a Sanchez, ottima la finta di corpo, poi con il sinistro è arrivato il gol di Scafidi ed è 2-2 Panormus Stadium tra Panormus e Athletic Club. Nel frattempo due i cambi della Panormus perché Sanchez arriva prima di tutti, poi il destro ed è arrivato il gol della Panormus che allunga sul 3-2. Tenta poi il numero, c'è Cavallaro che di spalle preferisce giocare da D'Amico che di prima tenta il destro ed è arrivato anche il gol di D'Amico, un piattone da quasi metà campo, cioè da tre quarti di campo, nessuno, il capitano Testaverde a calciare, respinto, Losicco, il destro di Losicco che questa volta il portiere non può farci nulla, e Panormus che allunga adesso di 3 gol. Palla in possesso dell'Athletic, subito in possesso Lomolino, anzi Lomolino, scusate il pressing, riesce a lavorare la palla Lomolino c'è la trattenuta, infatti arriva il calcio di rigore, batterà Pinto, appena entrato, con numero 17, Pinto, quasi centrale, arriva il 6-2 della Panormus, partita che ormai ha preso tutt'altra piega